Musica Non importa che erano con la spec sbagliata Sa tutto, sa tre ore fuori a Inter da giocare, io non so, concentrati Ti sciocchiamolo perché abbiamo un tanco solo praticamente Vai, prendilo tu Prendo? Prendilo Vai, prendilo pure se vuoi Se vuoi, eh, poi Facciamo un schifo del solito Ci tiriamo giù prima, non mi ricordo Ah, facciamo un'altra Ah, facciamo un'altra Ah, prima Dredd No, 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 va bene, va bene Ma facciamo Dredd scale prima Due secondi prima, no Cosa? Due secondi prima No, sto pensando a Raldo che mi fa anche fare Mi piace su Acid? Sì, si andate pure su Acid, qua me lo tengo da solo Eh, se non si andate pure su Acid Eh, lo so, è vero C'è un altro che non ha Specular Tank L'altro che muovo dopo due secondi Sono paralizzato Eh, pega, puoi fargli il coso ai piedi? End of Freedom È morto l'altro Cosa? Beh, eccolo Mi raccomando, lo faccio di dietro E un altro è andato Cattivo Cattivo Ha tutto gas Ok, chi è Ximena? No, qualcuno Spostatevi, eh Via dal raggio di azione Bravi Stati indietro, già? Hai incastrato al muro Ah no, me lo fa prendere ora Tu sì Tirano un po' indietro Eh, sta beccando me Occhio Questo è uno scontro che attendevo da tempo Via Che boss stupido Questa che mi fate uccidere è stupidissimo Sempre un pochino indietro e che sennò ci congelano Ecco Sto attirando Pegasus Vai, pega Me lo fa prendere Ma dai Sto rincoglionito Non lo tiro fuori, eh Ce ne lo subito Sempre può farvi Vai Perfetto Solo stavolta cerchiamo di non farlo morire al centro Abbiamo brutti ricordi A me Vai, vai Per un momento aveva puntato a me Io ho detto che cacchio vuole Vedi, io so forte Non lo faccio un cacca nel muro Mi sta trollando Quella volta lì che non caricava neanche E andava dentro i muri Eh, però quella volta che è andato dentro al muro Ed è uscito all'improvviso E vieni qua Dai su Ti do un biscottino se vieni No, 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 no Non morire lì, non morire lì No, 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 no C'è tanto di da dare No, no, no No, bravo, bravo Però basta che non mi muore in aria No, hai confatti Questo anche quello E ora si va a incastrare l'altro Ci non può morire anche l'altro Non fate di peste Dentro il muro Fermi che dentro il muro non si può luttare Sto morendo Ah, sì, si può luttare Non ci vediamo No, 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 no Non ci vediamo Lol Fai finta di niente Portale Ah Ah Eh, ho legione un flame Curalo tu a Pegason Sì Dove cazzo è Ma che scoppi Come può morire Pegason? Prati A 300.000 milioni di scudi Con due Non so mai Vulcano Dov'è? Ma, brava, grazie per essere mi passata davanti, eh Claudia, facciamo due cose insieme E va bene E va bene E va bene Dai che è morto Chi è che ha attivato la macchinetta del caffè, eh? Non c'è una cosa a furlarmi da sole, eh? Calmati Mi hai detto che facevo io Bella E va bene E va bene E va bene E tu vai sul prete Cerchietto arancione Yeah, non si capisce un cazzo Non trovo il prete Run away, little girl Run away Basta che non vieni a picchiare Pegason che va a rallenti bellissimo La donna Troppo forte gli limitano il DPS pure In onore del simposo del metallo Un bloccato sti bastardi e caini Puh Vai col cerchietto arancione Madonna, ma quanto dura sto fear? No, druido di merda Perché è immune alle cure, Almas? Mi aveva fatto il coso Non è immune alle cure Madonna mia Sì, prima Simo, no Simo aveva fatto quella specie di turbine Che non poteva essere attaccato Ah, ecco perché Ah, il Cyclone Dunque notare come sono attaccato al culo di Aldo Da notare? Quest'anno attaccati al culo di Aldo E non so come cazzo fa Ebbè, è un warrior Perché non è un cazzo? Sì Grazie, grazie Che non è? Paladini Le perdono agro perché fanno danni magic Come non detto, ma appena sacato uno Tranquilla, ti scudo io Sì, ammigliamolo Grazie Tu, con me devi stare tranquilla Qua tutti dicono Aldo, eh, te li hai tenuti tutti nel culo Ma prima che mi facessero il ciclone Nessuno ha notato quanti me ne tenevo io, eh Non vi preoccupate Eh, Almas, Almas No, ma scusa, ma è colpa mia che perdo agro Lo so, una bacia Sì Sì Epic Queen Ma è finito Ma al contrario Mettete le vicine Adesso vado su quella bianca, no? Sì, un attimo Fai DPS in seconda Che le metto in una posizione Vienere su Lightbane Vienere su Lightbane La bianca, sì Sì, così va bene, dai Ok Le cazzo va Aldo, dove ti avvi? Torna Arrete Arrete Ok, buoni così Vedi il bello di quello che faccio io Che mando le malattie anche all'altra Che schifo, ma Per esempio, gli mando la lebra Le mandi la sifilide La lesmaniosi Quella dei cani La sifilide La toxoplasmosi La cocosite Li mando DPS potente sullo scudo Dai ragazzi Io ci sto provando ma Perfetto Cambiamo portale Intanto Tutti DPS healer Per il portale bianco DPS sulla nera adesso Dark bait Lo cazzo sta, non la vedo Eccolo che sto picchiando io Prendi il mio target No, lo trovo Posso Ehm, come spiegartelo Eccolo lì che ha il 54% di vita L'ha fatto Basta Shut up Shut up Mi piace se lo scudo Anche perché hanno entrambe 54% di vita quindi Era diciamo una stronzata Ok Eccolo Grazie a tutti. Ok, rimanete così. Ok, cambia portale, nero di nuovo. Sì, è sicura? Sì, è sicura bianca, come all'inizio. Sì. Io qui ho dei non morti che stanno picchiando il mio stesso target. Ok, sono morti tutti. Non mi importa. Nessuno sopravvive. Tutto calcolato. Che tristezza. Grazie a tutti. No, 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 no Ok Secondo voi Arthas farà di nuovo Benny Hill? Accetto scommesse Un secondo in bagno Probabile che io lo vedrò Benny Hill perché non lo vedo al momento No, io lo vedo che cammina finalmente No, io non lo vedo Ah no, eccolo, lo vedo Per una volta non lo vedo al discolo No, non lo vedo io Ah, eccolo, lo vedo È lì Allora signori, è il re dei leech, inchinatevi Oh supremo padrone di Dead Knight Si che poi se lo guardi alla fine è anche lui un Dead Knight No, ma infatti lui è un cavaliere della morte Lui è il padre dei Dead Knight È stato il primo cavaliere della morte Si, esatto, poi... Grazie a Frostmourne Ecco, quando non fa Benny Hill è ancora ancora un po' incredibile come Leech King Aspetta, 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 mi piace un sacco lavoro In the end you will all serve me Moriremo? Oh il fumo che sta fumando Scusate, chi è che continua a cularmi l'agor? Scusate che non lo vedo È Pegasus, è Pegasus, è proprio lui Proprio Pegasus, se lo vuoi lecchicare No, conto fino a 10 senza fare tecniche, per favore Tranquillo, ti superi in DPS comunque Non mi interessa il DPS, mi interessa l'agro Sti paladini del cavolo Sì, infatti come di questo ne faccio anch'io tanto, avevo un agro però Ah ok, scusate, mamma mia Eh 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 Mamma mia Puntini Oh no, non voglio morire Basta, Laura è l'ultimo scudo che hai ricevuto Ok Perchè? Perchè? Perchè sono stronzo Nasconditi curatora? Bravo Perchè c'è gente che corre in mezzo? Tipo Uriploff Vatti a nascondere dietro una pazza e arresti Pagasus, devi morire Non succederà mai una cosa del genere Ma se qualcuno mi ha la stessa cosa di dos, grazie Porca miseria Fate yad Cazzo, ti ho messo uno scudo senza volere Vieni qui, è bello, vieni qui Succhia E' riuscito, prendetelo Baff E' riuscito, prendetelo Baff Baff Bad Cazzo Scusate non l'avevo visto Io si Ah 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 Lei è quella pro No Semplicemente mi picchia Ah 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 Lei è pro perché la picchia Hai capito? Vabbè Contento Io che devo dire che mi devo fare da solo Un mostro giattolo Di livello Sì 78 Che ha più vita di me Fast se no Ci lascio le penne Tirato dai Vabbè io ho tirato tutti i cold down Ho tirato E' bravo su Eh ma poi non muore Manalo Qualcuno può fare un innervate su Naeli Morto di nuovo Volta la volta buona Dai Quanto vita 300k 380 240 Se la finisse di bloccarmi sto stronzo 100 Dai che muore Adesso morite che c'è uno di vita No abbiamo già avuto questa propria esperienza Con un altro boss più fatto Eh boy Guarda solo con me Aspettate Aspettate le celli Ho ma geno Ho ma geno La battaglia è finita, ma la guerra continua e la vinceremo.